esercizio per le cinque dita fermata con accento sollevi e rilassi accento fermata sollevi e rilassi mi fa medio e anulare mi fa mi fa mi fa mi fa mi fa mi accento sollevi e rilassi annullare il mignolo fa sol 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 l'accento fermata sollevi e rilassi adesso nella posizione consigliata da Chopin la posizione consigliata da Chopin e poi con il metronomo